Grazie a tutti e la finisce aspetta, lui entra bello da spiro, giù e terzo ora, finisce ora, finisce bravo, ancora bravo, bravo dentro due sinistri incrociati due sinistri incrociati due sinistri incrociati bravo, bravo bravo, bravo finisce posto minto ora, Francesco, vede dai, Francesco dai, Francesco muove ne braccio, Francesco, muove ne braccio dai, dai, Francesco dai, Francesco bravo, dai, dai dai, muove ne braccio, dai dai, dai dai, Francesco dai, Francesco dai Francesco Francesco ben faccio muove ne braccio fa Higher Defendimento i чи freddo dai Francesco, disto e destro Francesco, non ti fatti qui, non ti fatti qui non ti fatti qui, non ti fatti qui dai, tieni su le mani tieni su le mani non partire da l'altra disto, ora bravo, via ora, via, via non ti fatti qui, non ti fatti qui non ti fatti qui, non ti fatti qui Francesco, finisca, finisca io per dire Francesco, ora finisca buzanti, vogliamo bene questo lato? ma, dal tempo è fatto di qui no, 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 di là aspetta, aspetta, aspetta facciamo il verde l'incontro è pari bene, vedi? mi sono distratto troppo in giro che si è, no? bravo su le mani, eh, metto mano bello coperto, blocchi colpi, nieni la parola da vicino ora, bravo bravo così, dai, confitto convinto, convinto, dai blocchi su sinistra e nientra blocchi su sinistra e nientra giro a destra, bravo ora, bravo, così più deciso a destra convinto, blocchi su sinistra e nientra e tresci, e tresci tu e tresci, e tresci e tresci, e tresci di sinistra, sposto, metti indietro e nientra lavora, lavora bravo, bloccalo, edo tieni su quel testo basta, e tresci, più convinto, edo dai più convinto, edo, altro, dai ora bravo, così bene, più deciso, edo, più deciso bravo, e tresci, edo, e tresci, edo bravo, ancora, eh avvicinio quel sinistro, avvicinati tocca col sinistro, prendi la misura avvicinati, entra e esci, edo su, ma buono quel sinistro ora, a destra adesso però prendi la misura, edo, col sinistro prendi la misura sta compatto entra, esci, entra, esci, edo ora, a destra così, bravo e caccio sinistro, edo, dopo te vai, edo, più convinto e tresci, edo, dai, così devi fare muovi le gambe, muovi le gambe muovi le gambe muovi le gambe muovi le gambe, muovi le gambe vai, edo, tira in tresci, dai ora gira a destra, edo, eh gira a destra stiali sul destra più convinto, edo, dai, dai, dai stiali sul destra dai che sta sonata tra destra fuori tolto al destra va, edo, dai, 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 dai vuoi le gambe non fa parte lui, edo si rifiute niente di niente e stiali sulle mani dai, uberto Inizio, seconda ripresa di Romino Stai vicino anche, oi, ora, ora, dai, quando vado per dietro, fatti se, dai Edo, più aggressivo, dai, ora i tre colpi, dai, le serie Edo, ora, ora, ma forse più colpi, questo lo vedi, dai, ora, più convinto Edo, dai, più aggressivo Edo, dai, più aggressivo Edo, dai, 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 fatti le serie, dai, tu, ora, pare al sinistro, eh, pare al dietro Ora, ora, niente Edo, ma che fai? Quando viene, eh? Su, davo Dai Edo, dai Edo No Su, più attività, dai Dai Edo, via Tieni sulle mani, eh, chiudi i gomiti Edo, dai, se, non va per lui, sui No Bravo, dai, cazzo Edo, più convinto, non va per ti lui, basta Dai, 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 aggressivo Bravo, non è subito Dai così, e tesci, e tesci, dai Edo, così devi fare, e tesci, ma devi essere aggressivo Dai, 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 le serie Tieni sulle mani, Edoardo Le serie Dai, dai, porta il viso a sinistro Bravo Dai, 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 dai Ma che fai, brecchi? Dio, fa l'azione, fa l'azione questa Dai, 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 dai Vai, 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 non venire, non andare indietro No Via ancora, lì Dai, dai, dai Chiudi lì, chiudi lì, chiudi lì, chiudi lì Bravo, bravo, riprova, riprova Dai, tirate Dai Prima te, Maxi, prima te Prima te Vai Bravo Vai, Maxi, vai Dai, chiudi lì? Dai, chiudi lì? Prima te Vai, Maxi, vai Vai, Maxi, passi Dai Che fai finire Fai finire Fai finire Fai finire Fai finire Bravo, bravo, bravo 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 ancora Dai Subito, Maxi Subito finisci Massimo, subito Massimo, subito Massimo, subito, subito, subito è finita è finita, è finita è finita è finita vai, come si è bravo vai, come si è bravo vince ai punti Angolo Rosso, Mattia, Itzo pubblico un bel applauso e ci arriva vai ci vediamo un po' il valore sei marchi sei marchi o carino ai inizio prima di salire un po' Grazie a tutti. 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 Vai. Marco. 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 , guarda, guarda. Marco. , guarda. , vai. , vai. , vai. , vai. , vai. , vai, vai. , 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 vai.